è uscita fuori la maglia vedi sembra quella un po più chiara di marrone invece le due sembrano un po più cioccolatose di stare cercando una dolce questa fame tutti alla sisa alla lato non so che l'uomo si è aperato dall'occhio non so che l'uomo si è aperto non so che l'uomo si è aperto non so che l'uomo si è aperto guarda che orecchie non so che l'uomo si è aperto non so che l'uomo si è aperto